Buonasera a tutti, bentrovati a questo appuntamento per presentare un libro di Diogo Figuera Colossi, l'autore che abbiamo pubblicato di recente della neonata collana di poesia Sassi di poesia presso l'editore DBS, che appunto è una nuova avventura nella quale la casa editrice si è avventurata. Sono Augusto Pivanti e seguo questa collana dalla sua nascita. Il primo volume è stato editato a fine 2025, era di Emanuela Zuccolotto di Verde Vestita, ed ora siamo col secondo volume di Diogo Figuera Colossi, che è l'autore che è con noi questa sera. Lui è collegato da Torino, insieme a lui è presente il prefattore Enrico Palandri, che invece è collegato dalle colline savonesi, mentre qui al tavolo stiamo l'editore Silvio De Boni, sottoscritto, e Gualtiero Bettega, che è il tecnico che segue questo. Innanzitutto un ringraziamento ai presenti, a coloro i quali hanno collaborato per questa serata, e un caro saluto a chi sta dall'altra parte dell'oceano, perché questo streaming è stato organizzato proprio per consentire alle famiglie brasiliane presenti quindi dall'altra parte dell'oceano di poter seguire questa presentazione e di far sì che in qualche modo possano partecipare a un evento che evidentemente non sarebbe stato possibile per loro seguire se non fossimo stati in questa condizione tecnologicamente vantaggiosa. Ci scusiamo per l'inconveniente che c'è stato giovedì scorso quando era prevista questa diretta. Ai noi abbiamo avuto una difficoltà di natura tecnica che abbiamo poi superato, e quindi confidiamo che questa sera non ci siano malfunzionamenti che in qualche modo pregiudichino l'obiettivo che abbiamo, che è quello di presentare il libro di Diogo. Una preziosa collaborazione a questo evento l'ha offerta l'Associazione Bellunesi nel Mondo, grazie alla quale abbiamo potuto raggiungere alcune famiglie brasiliane, italiane presenti in Brasile. Quindi ringraziamo di cuore il presidente Oscar Devona, il direttore Marco Crepaz e tutti coloro i quali sono collegati e che confidiamo abbiano con questa serata la possibilità di seguire qualcosa che diversamente non avrebbero avuto modo di partecipare, insomma, a queste eventi. Come avete colto, siamo presenti un po' in tanti luoghi, e questo ci è consentito perché questa sala multimediale che è stata creata presso la casa editrice DBS offre proprio la possibilità di avere una presenza di pubblico. Questa sera non abbiamo coinvolto in presenza, ma potremmo fare appunto un'attività come faremo questa sera, presenti in sala e dovunque collegati da altri luoghi del mondo. Invito l'editore Silvio De Boni a dirci due cose su questa sala, che è stata allestita certo con molta attenzione, e quindi gli chiediamo quanto contempo. Buonasera a tutti e grazie. Ma diciamo che come inizio ho avuto l'esigenza, mentre si stampavano dei libri, di presentare anche i libri, perché non ci sono gli spazi, non ci sono tante cose, e allora tutto è iniziato grazie ai nostri autori che ci chiedevano uno spazio di poter pubblicare per la prima volta perlomeno il loro libro per farlo conoscere. È stata un'idea non ancora ultimata, ma stiamo ultimando, cerchiamo di farla nel miglior modo possibile, in modo che tutti i nostri autori di libri possano così, sia in loco che in via streaming, di poter assistere alle varie presentazioni. Ecco, questo è stato il motivo che ci ha spinto a fare una sala, circa un'ottantina di persone che possono assistere in loco, insomma, ecco, tutto qui. Augusto, non ti sentiamo. Non ti sentiamo. Augusto, Silvio,
Non ti sentiamo, Sì? Augusto. Voi mi sentite me? Sì, allora magari se Sì. Augusto usa il tuo microfono. Sì, più semplice. Allora, tengo il microfono in mano così sono agevolato dal fatto di essere sentito. Adesso mi si sente meglio? Sì. Benissimo. Sì, sì. Ecco, dicevo che accanto al saluto che l'Associazione Bellunesi nel Mondo ci ha pregato di portare a coloro i quali sono collegati appunto dal Brasile, c'è un saluto che rivolgiamo veramente con grande affetto a chi ci sta seguendo, perché sembra quasi incredibile che si possa in questo momento parlare, e direi anche emozionante, che si possa parlare a chi sta a pochi metri da noi quanto a chi sta a svariate migliaia di chilometri dall'altra parte dell'oceano. E accanto a questo direi che c'è proprio il fatto che Diogo Figuera Colossi, autore di questo libro Nei paesi del sentimento, proviene da lì e con un'esperienza molto particolare, perché lui nasce in Brasile, ma ci facciamo raccontare da lui insomma un pochino la sua storia, che peraltro apre il libro perché c'è una sintesi anche proprio della sua vicenda curricolare raccolta nel libro. Ecco, va detto che ho conosciuto Diogo Figuera Colossi alla Casa delle Parole di Venezia, che è un'associazione che si occupa di letture internazionali, cofondata giusto 20 anni fa da Enrico Palandri, che appunto è con noi stasera anche come prefatore dell'opera di Diogo. Saremo tra l'altro con la Casa delle Parole a Pordenone Legge il 18 settembre, quindi insomma siamo occupati in tante cose che ci stanno dando grande soddisfazione. Ho approfondito la conoscenza di Diogo quando ho presentato il suo libro precedente a Venezia, presso una bella sala, la Sala della Toletta. Il libro precedente si chiama I frutti raccolti e Diogo l'ha presentato con lo pseudonimo di Sharashat. È stato pubblicato dall'editore Nulla Die nel 2025. Ecco, Diogo, vuoi raccontarci un po' la tua vicenda, da dove parte e dove arriva, almeno fino a questo momento? Certo, buonasera a tutte, buonasera a tutti. Intanto Augusto, ti voglio ringraziare del lavoro che hai fatto assieme a me, del lavoro che abbiamo fatto insieme. E senza di te il libro sarebbe stato molto molto diverso da quello che è ora. Quindi ti ringrazio molto. Ringrazio anche Enrico, ex prof di letterature comparate a Ca' Foscari, oggi prefattore, e anche abbiamo condiviso molte esperienze belle, soprattutto alla Casa delle Parole, per circa 4 anni nel mio caso. Ringrazio Silvio De Boni, anche l'editore, e Gualtiero. Allora, come avevi detto, io sono nato e cresciuto in Brasile, però la mia famiglia, i 2 rami della mia famiglia, in qualche modo provengono dall'Italia, no? E quello paterno dal nord, da Marcon, quindi non molto distante da Venezia, e quello materno invece dal sud della Basilicata. Ecco, per riassumere un po' la storia, perché è un pochino complicata, a un certo punto, grazie a mio fratello, che già all'epoca studiava l'italiano, noi abbiamo avuto, siamo riusciti a procurarci i documenti necessari, mancavano 2 o 3 documenti per richiedere la cittadinanza italiana. No? A un certo punto ci siamo recati, io e mio fratello, al consolato italiano di Rio de Janeiro e avevamo un appuntamento con un funzionario che poi abbiamo scoperto era anche lui italo-brasiliano. Nel momento in cui lui ci faceva delle domande per assicurarsi che fossimo chi eravamo, lui ci dice a un certo punto con un po' di rammarico che la maggior parte dei brasiliani vuole la cittadinanza italiana. Sapete perché? L'ha chiesto a me e a mio fratello. Perché poi vogliono andarsene negli Stati Uniti. Non c'entra niente con l'Italia, non c'entra niente con la cultura italiana, né con i loro antenati. Loro vogliono il visto più facile per trovare lavoro negli Stati Uniti, no? Perché con un passaporto italiano è un pochino più facile, diciamo, anche trovare un visto, anche solo per turista, per andare come turista negli Stati Uniti. Ecco, a quel punto, proprio a quel punto,
io mi sono reso conto di una cosa, ovvero che se stavo diventando italiano, e ci tengo a precisare che in quel momento io non sapevo nemmeno che la parola ciao si dicesse anche in italiano, questo è importante, perché ciao da noi si dice in portoghese, e tra l'altro è una parola che arriva dall'italiano e in particolare dal dialetto veneto, no? Questa è una cosa molto interessante. A quel punto ho detto no, almeno la lingua italiana me la devo studiare, almeno questo, no? Per essere all'altezza di questa cittadinanza che mi viene data ora. E qualche mese dopo, sempre nello stesso edificio dove si trova ancora oggi il consolato italiano di Rio de Janeiro, io mi sono iscritto al corso di lingua italiana all'Istituto Italiano di Cultura di Rio de Janeiro. Anche lì sono stato molto fortunato perché ho avuto un insegnante, un primo insegnante, anche lui italo-brasiliano, che ci ha insegnato le basi della grammatica italiana, ma soprattutto alla fine del primo anno con lui abbiamo cominciato a leggere i primi racconti in italiano, senza nessun tipo di adattamento. Okay? Racconti, per esempio, Stefano Benni, che per noi erano complicatissimi perché con tutti i riferimenti culturali, no, che c'erano in quei racconti, Bardo e Milla, no? E lui ci spiegava tutto. No? E a quel punto io mi sono reso conto che era già successo qualcosa tra me e l'italiano. E ne ero molto convinto perché avevo già studiato l'inglese, lo spagnolo e il francese. Tra l'altro ai tempi studiavo anche il francese contemporaneamente, no? Non mi era mai successo questo tipo di legame, di interesse così profondo nei confronti dell'italiano. Col tempo, dopo averlo studiato per un anno e mezzo, sono stato in Italia per la prima volta da turista, ho girato un po', già riuscivo comunque a capire, parlavo modestamente, dicevo quello che potevo dire, però ho assorbito molto in questo primo viaggio. Poi sono rientrato in Brasile. 2 anni dopo ho preso la decisione di trasferirmi in Italia. A quel punto, ecco, c'è un legame anche con Enrico, perché all'Istituto Italiano di Cultura a un certo punto io ho deciso di prendere dei libri in italiano nella piccola biblioteca di questo istituto. Prima dei racconti brevi, dopo degli adattamenti anche di Dante, anche di Boccaccio, testi molto semplificati. A un certo punto ho detto no, ora è il momento di leggermi un romanzo in italiano. Non mi ricordo perché, però il primo romanzo che mi è capitato è stato proprio Se questo è un uomo di Primo Levi. Me lo sono portato a casa, l'ho letto con grande difficoltà, naturalmente avevo già un vocabolario che mi ero procurato, e quando mi sono iscritto all'Università di Ca' Foscari, ancora in Brasile, che dovevo scegliere i corsi di letteratura italiano, di letteratura comparata, che ho visto il corso di Enrico, che era proprio, non era solo su Primo Levi, ma era sulla Shoah, sulla letteratura del Novecento, ho detto, ecco, è da lì che voglio partire. E quindi sono arrivato in Italia e ho letto per la seconda volta Primo Levi. Tra l'altro vi faccio notare che ai corsi di Palandri io li seguivo in piedi perché non c'erano sedie per tutti gli studenti, quindi sono stati 4 mesi di impegno anche fisico per seguirlo. Ecco. Bene, insomma ci pare che la storia abbia anche tutta un'aneddotica particolare che racconta da una parte la fatica del tornare e in qualche modo però registra anche il successo di una sorta di migrazione di ritorno che, va detto, è spesso invece una migrazione opposta, quindi è molto interessante questo tema, soprattutto in un tempo storico come questo. Ed è qui che coinvolgo Enrico Palandri, che è un uomo di letteratura e cultura vanto del nostro paese. Andate su Wikipedia, senza che faccia io adesso sintesi, a leggere la sua biografia. E come detto, Enrico ha insegnato a Ca' Foscari, insegnava per parte del suo tempo invece in Regno Unito, e chiediamo a lui proprio rispetto a questa vicenda della migrazione, di cosa sta capitando in questo tempo, cosa pensi di questa stagione di restringimenti
e di quanto la poesia possa contribuire a riprendere il filo di quella che chiamiamo la bellezza del mondo. Ma guarda, un po' di anni fa ho scritto un articolo per una rivista che si chiamava Italiani Europei, in cui leggevo dei dati, insomma, riportavo dei dati piuttosto interessanti che vorrei ricordare qui. Cioè, noi italiani siamo adesso un po' meno di 60 milioni. La migrazione tra il 1861, cioè il momento dell'unità d'Italia, e più o meno 100 anni, il 1960, così, ha portato fuori dall'Italia 26 milioni di italiani. Da questi 26 milioni discendono circa 130 milioni di italiani, di persone che hanno il passaporto italiano e si dichiarano italiane, che sono in giro per il mondo, e sono non solo in Brasile, in Argentina, in America. Mi ricordo che mi ha fatto grande impressione a Toronto, c'è una popolazione italiana di 600.000 persone, più che a Bologna, c'è un quotidiano, eccetera, in Australia, in Sudafrica, un po' ovunque. Allora, questo era una cosa di cui io mi sono un po' accorto insegnando appunto a University College a Londra, dove quando sono arrivato, avevo 23 anni, quindi 50 anni fa quasi, i programmi avevano un po' l'aspetto del che hanno i programmi di italiano nei nostri licei, cioè si studiava Dante, insomma, in ordine cronologico, da Dante ai giorni nostri più o meno, diviso in diversi anni, eccetera, molto simile al programma dei licei. Andando avanti negli anni, l'idea di che cosa sia l'italiano è naturalmente cambiata, perché ha iniziato ad assorbire altre narrazioni molto importanti che ci pongono proprio il problema di che cosa sia l'italiano, perché pensiamo solo ai film americani sulla storia della mafia, che è molto spesso storia della migrazione, dai romanzi, i romanzieri appunto di Puzo, De Lillo, eccetera, eccetera, i film di Francis Ford Coppola, Martin Scorsese, eccetera. Cioè, un'Italia che non ha più questo filo, diciamo, un po' idealizzato della nostra discendenza da Dante, ma che fa un po' più i conti con questi 130 milioni, cioè più del doppio della popolazione che vive in Italia, che è in giro per il mondo. Ecco, la cosa che a me, adesso io non so rispondere veramente alla domanda, o almeno alla... Io cosa vuoi che ti dica? Penso che i restringimenti, che questi un po' deliri della destra, in realtà purtroppo ci sono sempre stati e sono delle debolezze che troviamo anche nella cultura paesana di qualunque posto, non solo in Italia, ma in giro per il mondo, cioè dove ci si restringe in cerca di un'identità, ci si immagina che l'identità sia qualcosa che è stata perduta alle nostre spalle, e naturalmente è un'operazione fallimentare, perché invece io non credo poi proprio che abbia molto senso cercare l'identità, nel senso che è molto più importante saper vivere nel dialogo, nel tempo, nella storia, in quello che abbiamo intorno. Ma e quindi non so che cosa dirti, mi sembrano un po' e non li seguo francamente, cioè che le cose che dice il generale Vannacci o Salvini mi sembrano un po' il rumore che purtroppo ci accompagna, ma non è una novità. Abbiamo avuto momenti peggiori di questo, abbiamo avuto il 38 con l'espulsione degli ebrei dagli uffici, eccetera, cioè abbiamo avuto momenti anche più drammatici, e per non parlare proprio della migrazione economica, che è stata una migrazione naturalmente anche quella forzata e che ha espulso dalle regioni più povere d'Italia persone che non avevamo la capacità, ma forse neanche la cultura per integrare in un'Italia, nell'Italia che abbiamo oggi. E la prima cosa che mi ha colpito nel libro di Diogo, scusa Augusto, voglio subito entrare... Ma va bene così, perché in questo modo possiamo seguire meglio anche il filo del tuo ragionamento e poi entrare nel libro di Diogo. Di Diogo, sì, la prima cosa che mi ha colpito, e che viene proprio da questo, se vuoi, un po' per come l'ho letto io, è che appunto essendo l'italiano
una lingua e una cultura complicata proprio da questo dialogo tra la nostra diaspora, diciamo, e la presupposta cultura locale, in cui noi siamo più ciechi di altre nazioni rispetto alla ricchezza dell'italiano nel mondo, è che noi potremmo fare diversi tipi potremmo indicare diversi tipi di scrittori e di autori. Per esempio possiamo indicare quegli scrittori che scrivono in italiano ma che hanno fatto la loro vita professionale all'estero, come per esempio siamo in Veneto, Gigi Meneghello. No? Gigi Meneghello ha scritto dei libri importantissimi nel nostro dopoguerra, ha sempre vissuto in Inghilterra. O anche Gianni Cerati, che ha passato moltissimo tempo in Inghilterra, in America, in Francia, eccetera, ma lo stesso Italo Calvino, no? Che passa tanto tempo, più di una decade a Parigi, eccetera. E quindi c'è questo italiano degli italiani che scrivono in italiano essendo andati fuori. C'è l'italiano come quello di Diogo, di chi è ritornato in Italia da fuori, c'è l'italiano degli stranieri che scelgono di scrivere in italiano, c'è l'italiano degli italiani, eccetera, eccetera, c'è dei nativi italiani. E quello che mi ha colpito nel libro di Diogo era quanto era scultorea, lapidaria ed efficace la sua lingua, e ho subito pensato che era una lingua appresa, cioè una lingua che è stata imparata, e quindi è uno strumento molto fine, perché non ha queste contaminazioni che noi conosciamo molto bene tra i nostri comici, no? Da sempre, ma fin dai tempi della commedia dell'arte ci prendiamo in giro gli uni con gli altri, i napoletani prendono in giro i veneti prendono in giro i genovesi, cioè attraverso le nostre maschere, attribuendoci delle diverse caratteristiche, che poi appunto caratteristiche come l'avarizia sono difficili da fissare localmente, diciamo, però quello che è interessante anche nella letteratura, cioè non solo tra i comici e nella commedia, è che molto spesso questo porta a un italiano un po' sporco, cioè un italiano che ammicca volentieri a dei gerghi, Invece quello che è molto bello nella lingua di Diogo prima ricordava Se questo è un uomo, ecco, c'è una bellissima prefazione di Cesare Cases alla prima edizione, direi, no, forse l'edizione dell'Orsa degli anni 60 di Se questo è un uomo, dove dice quello che è bellissimo della lingua di Levi è che appunto lo stesso aggettivo che ho usato io è così lapidaria e scultorea. Che cosa vuol dire? Che i modelli, sia quelli che ha citato Diogo, ma appunto soprattutto la nostra tradizione letteraria, rimane un po' estranea a queste mutazioni, o meglio, ha sempre un sottotesto gergale e dialettale, però si confronta sempre con una lingua letteraria, e a me sembra che questa lingua di Diogo abbia proprio questa caratteristica, cioè che non si sente sotto né Marcon né la Basilicata, o non particolarmente, e invece si sente un italiano robusto, appreso in delle aule, in dei contesti in cui il problema linguistico è centrale, non solo per l'apprendimento, ma anche proprio per l'espressione. E allora volevo chiedere a Diogo come sente l'italiano della sua scrittura, perché poi stando a Torino, a Venezia, sono sicuro che anche tu avrai a che fare con i gerici, ma come senti, come pensi che sia la tua lingua e come vorresti che fosse? Allora, questa è una domanda che mi faccio spesso sin dall'inizio, no? Sin da quando mi sono reso conto che avrei scritto in italiano. Allora, c'è naturalmente una parte di scelta personale. Io cerco una lingua sobria, molto sobria. Questa è una parte della mia ricerca, che ha a che fare anche con la mia vita personale, no? D'altro canto, però, c'è anche la mia formazione non solo letteraria, ma proprio linguistica, che passa per la letteratura, prevalentemente per la letteratura. Io ho imparato l'italiano anche studiando i testi letterari, no? Ad esempio, i primi testi era un po' faticoso, perché non appena emergeva un'espressione che io non conoscevo, mi fermavo e andavo a cercarne il significato, no? Era molto faticoso leggere così, però l'ho fatto per molti anni, e questo mi ha dato una formazione particolare, cioè,
È anche vero, cioè è talmente vero che il mio italiano parlato è ben diverso da quello italiano scritto. E la voce è come se quasi si avesse una seconda personalità, o almeno una seconda, e sotterranea, silente, molto legata a un'idea di disciplina e concentrazione, no? Quindi quando io sono concentrato, quella voce emerge e il risultato è più o meno quello che vedete nel libro. Però in questo secondo libro, e ancora di più nel primo, c'è ancora, mi sembra più o meno naturale, visto che comunque ho cominciato a scrivere 10 anni dopo essere trasferito in Italia. Quindi c'è ancora una necessità di esorcizzare in qualche senso i grandi scrittori italiani di lingua italiana che mi hanno formato, no? Per esempio, per molto tempo io volevo imitare proprio Montale e questo mi costringeva a fare costruire dei versi a volte anche esageratamente complessi da un punto di vista sintattico, no? Però l'importante era anche dimostrare a me stesso di essere in grado di scrivere in italiano. Non potete immaginare quanto tempo mi ci è voluto per essere sicuro di me stesso, no? Avevo anche dei dolori muscolari all'inizio, era molto impressionante, no? Perché era una lotta contro il corpo, un corpo che non era ancora all'altezza della lingua, diciamo, e quella lotta ancora mestre, ero negli ultimi anni a Venezia, una lotta proprio che mi stancava molto, mentre oggi è una cosa completamente naturale, non ci devo neanche più pensare. È anche vero che io sono passato un po' alla volta alla prosa, quindi ora scrivo prevalentemente testi in prosa, e, che è un altro tipo di sfida per me. E quindi è questa lingua sobria, a volte appena classicheggiante, no? Senza, io non ho per esempio, ma questo è semplice da capire, io non ho fatto la scuola in Italia. E questo cambia la mia prospettiva, ad esempio, sapere che i ragazzi ancora oggi, perché io lavoro in una scuola in francese, non in italiano, ma che ancora oggi i ragazzi, molti dei liceali escono dopo 5 anni di liceo senza aver mai letto Primo Levi. Questo per me è sconcertante. Questo è sconcertante, perché è stato il mio primo autore e che è fondamentale leggere Levi, uno dei tanti autori fondamentali, per capire un pochino che cos'è l'Italia, che cos'è l'Europa del Novecento, no? E quando vedo che i ragazzi non leggono nemmeno Se questo è un uomo, è ovvio che io scriverò diversamente da loro. Non serve essere molto intelligenti per capire queste differenze, no? Scusami, vuoi parlare, Augusto? No, volevo da una parte ringraziare molto Enrico perché ci ha aperto uno scenario che, grazie anche alla sua esperienza internazionale, ha dato modo anche di avere una lettura, una visione del mondo diversa da quella che magari abbiamo nella ristrettezza del nostro quotidiano, perché penso che l'esperienza, soprattutto quella fatta fuori dal proprio territorio, dalla propria terra e dalla propria zona di comfort, possa consentire davvero di verificare delle cose che diversamente non potremo raggiungere. Dall'altra parte ringrazio te, Diogo, perché da una parte presentandoti come hai fatto all'inizio e adesso approfondendo, grazie alla domanda di Enrico, il tema della lingua, ci porti a proporti di leggere una tua cosa, così diamo anche inizio a un po' di lettura del testo, tenuto conto che stasera miriamo soprattutto la parte, diciamo, diversa dal libro, perché il libro lo si può prendere, leggere, quindi quello comunque c'è ed esiste, mentre ciò che stiamo dicendo e raccontando credo che appartenga a cose che diversamente non potremmo trattare. Quindi se vuoi leggerci qualcosa, io, se posso chiederti, partirei dall'incipit, che non per caso abbiamo indicato come inizio, come ingresso nel libro, e magari poi quando concluderemo con l'explicit, quindi col termine del libro. Sì, voglio solo fare un'osservazione su questa poesia. Una delle cose che ho imparato, e questo vale per me, non vale per molti scrittori, però per me è sacrosanto, io non scrivo per attaccare,
Io non scrivo per polemizzare, io non scrivo per offendere nessuno. Quando dico nessuno, né un paese né una persona. In questa poesia c'è un rifiuto, in un certo senso un po' doloroso per me, perché è una delle mie primissime poesie del Brasile, però ci tengo a precisare che questo non riguarda i paesi, ma riguarda la mia esperienza personale. Questo per me è molto importante. Allora, come nel campo appassito, dove ripara il profugo, dove non si chiede l'ora e dove nulla prospera, Brasile, gemma riarsa, terra ignara di futuro, non hai vista l'insidia e non sai ancora che è l'occhio a uccidere l'avido. Il tuo passato te lo hanno strappato con forza come una mamma il suo bimbo triste, tropico, relitto. Le tue acque che continuano e ristagnano tra due mura eterne. Ecco, credo che questa lettura confermi da una parte ciò che diceva Enrico riguardo alla pulizia della lingua e il modo con il quale la tua esperienza in qualche modo la tua presenza in Italia ha consentito attraverso una lingua imparata per un livello universitario senza avere passato come dire, le situazioni pregresse all'università, indica in qualche modo il raggiungimento di un livello per certi aspetti superiore a quello che avrebbe qualcuno che invece ha fatto tutti i cosiddetti gradi di apprendimento. Dall'altra parte, un altro elemento fondamentale della tua scrittura è quella che chiamiamo saudagi, no? La nostalgia, perché inevitabilmente chi va via da una terra, che è la propria terra, quella nella quale è nato, poi sceglie magari di vivere in un luogo diverso come hai fatto tu, Diogo, scegliendo l'Italia e scegliendo la lingua italiana. Peraltro, un altro aspetto paradossale è che tu insegni lingua francese, cioè non ti sei accontentato di venire in Italia e di apprendere questa lingua, ma il fatto che tu di madrelingua portoghese abbia imparato l'italiano nel modo in cui lo stai esprimendo questa sera, e quindi tutti sentiamo anche la facilità con cui tratti la lingua, ma che poi tu insegni una terza lingua, insomma, indica, quando si parlava prima di emigrazione di successo, ecco, intendevamo questo, il fatto che tu comunque, dovunque sia, sei comunque a casa adesso. Però quello che si coglie da diversi passaggi della tua scrittura, del tuo libro, non a caso nei paesi del sentimento, quindi da un paese all'altro, in qualche modo lasciando qualcosa e conquistando qualcosa, ma riportandolo in qualche modo indietro, si coglie questa nostalgia, no? Quella che appunto si dice essere una delle caratteristiche fondamentali del carattere brasiliano. E magari se ci leggi qualcosa che ha a che fare proprio con questo, tu hai dei legami con la tua famiglia comunque che sono testimoniati da alcune tue poesie, in particolare ce n'è una che riguarda la nonna, magari se ce ne leggi, è una poesia un po' lunga, ma se ce ne leggi una parte abbiamo anche idea di cosa significhi per te il ricongiungimento familiare. Sì, allora faccio un'osservazione molto importante sulla questione linguistica. Forse perché sono un pochino più giovane di voi, o forse perché sono un pochino sradicato anche, ma nella mia esperienza personale le lingue in generale, no, contano di più delle appartenenze nazionali. Quindi quando tu dicevi del mio italiano è perché è come se io appartenessi di più all'italiano che non all'Italia, no? Io dipendo molto, molto da questa lingua per continuare a camminare. È una necessità fisiologica, non è solo una necessità letteraria, no? E questo in qualche modo, col tempo, con un po' di pratica, un po' di pazienza, perché gli scrittori devono avere molta pazienza, si riflette nel testo, no? Questa poesia è una poesia lunga, quindi vi leggo magari i tre primi brani, ecco, intitolata Nonna.
Mi è molto dispiaciuto non essere andato al funerale della nonna. A me e a chi la morte ha sempre parlato da vicino. Ero piccolo ancora, incapace di difendermi, quando mi giunse per la prima volta e quasi quanto a me, sprovveduta, mia madre mi affidò alla prima di molte che nel corso degli anni, dei decenni, avrebbero tentato di sottrarmi all'abisso in cui precipitavo e da cui inutilmente provavo a fuggire arrampicandomi sulle alte vetrate della notte che scendeva intorno a me, soffocandomi il petto nel cuore del sogno. E tutto si perdeva in quel terribile vortice nero, i genitori, le stelle, i pianeti, il secolo del jazz, ogni suo sassofono, me stesso e la casa che si destava nel mezzo della notte in allarme al suono delle mie urla disperate, mentre davo di testa contro le pareti supplicando come un forsennato chissà quale entità superiore, soltanto un po' di sollievo. Tanto giovane ero allora, era troppo per me. E quasi 30 anni dopo, quando ad andarsi era la nonna, che separava un oceano di mezzo oltre a un'altra partenza, di lì a una settimana, diretta a un altro mondo lontano da cui nei secoli lunghe navi nere cariche di anime condannate erano salpate per tirare su le colonne di un paese giovane, impedendomi a mia volta di salpare verso il suo porto, e ho provato vergogna di me stesso, nonna, della mia condizione di sradicato. Lei che è stata così felice e ignara di ragioni di cui vergognarsi, parca di dolori, perfino in punto di morte, si è davvero spenta seduta sul gabinetto del bagno di casa per prendersi gioco della sorte dei vivi e più tardi, quando la sua mi è passata accanto eclissando i riflessi di un sole tiepido sul vetro nell'attimo di un respiro, mi trovavo da solo sul treno e già la mattina dopo organizzavano i suoi funerali senza che io avessi modo di rivederla. Grazie. Una lettura bello, bravo Diogo. Molto emozionata e molto emozionante, credo che si possa dire in modo molto netto. Interpello di nuovo il professor Palandri, in questo caso nella sua anche esperienza di docente universitario, per chiedergli se e quanto siano stati frequenti casi come quelli di Diogo. Allora, ci stavo pensando, perché in realtà se noi guardiamo anche appunto la letteratura così di questo canone, che poi è quello che si insegna nei licei, no? Allora, noi abbiamo un italiano fiorentino che, come sapete, in realtà viene inventato come lingua nazionale dai veneziani quando iniziano a stampare Manunzio e compagnia, eccetera, eccetera, perché è la lingua che si può vendere in tutta Italia, quindi appunto dal Cortigiano, il Galateo, cioè vengono tutti un po' italianizzati i testi in questo modo, e così nasce questa lingua che è così separata dal modo in cui gli italiani parlavano davvero. Pensa che io ero già in Inghilterra, quindi ti parlo dei primi anni '80, quando per la prima volta la Crusca ha detto che più del 50% degli italiani parlavano l'italiano in casa. Cioè era una novità per tutta la storia della nostra lingua, questa cosa non è avvenuta. Ma anche riferendomi a quello che diceva Diogo, pensa alla nostra letteratura settecentesca, a Casanova che scrive in francese, ma anche appunto Goldoni che va a finire a Parigi, o Da Ponte che fa questa vita così avventurosa, no? Va a Vienna, poi va a Londra, poi va a New York, eccetera, eccetera. A che cos'era la lingua dei libretti d'opera? E su queste cose ha scritto moltissimo appunto Folena, parlando proprio dell'italiano commerciale, eccetera. Cioè, in realtà è un'astrazione molto ideologica di cui forse l'italiano diciamo che dovrebbe uscire dal progetto manzoniano, da questa cosa appunto che noi studiamo nelle scuole. È un progetto che dà dei risultati altissimi, per carità, prima di tutto in Manzoni, ma piuttosto arbitrario, molto più vicino per certi aspetti Diogo, con questo suo avvicinarsi all'italiano da fuori, di quanto non sia chi cerca di respirarlo da dentro. Pensa
alla letteratura latina. No? Noi leggiamo, era la letteratura cristiana del Medioevo, cioè noi leggiamo Marziale che era spagnolo, ma lo stesso Catullo che era di Verona era molto lontano da Roma. No? Leggiamo Bede nel Medioevo che scriveva nel nord dell'Inghilterra la storia degli inglesi. Sono testi che sono stati scritti in luoghi lontanissimi da loro, con delle lingue native, madri, molto diverse dal latino, ma sono stati scritti in latino. Oppure pensa all'inglese di oggi, no? Con tutto quello che è riuscito a maturare attraverso la cosiddetta letteratura postcoloniale, no? Da Salman Rushdie a Ben Okri, cioè è così la lingua è proprio quello che ci ha raccontato Diogo, qualcosa che uno a un certo punto sceglie come strumento e lo impara come si impara il violino, eccetera. Anche per me, perché sono nato italiano, sono stato educato in un liceo, ho fatto l'università in Italia, eccetera, eccetera, l'Inghilterra è stata fondamentale per riuscire un po' a raffinare questo strumento. Cioè, quando io scrivo in un italiano che io spero abbia qualcosa di naturale, di nativo, poi mia madre era un'insegnante di lettere classiche, quindi era sempre stata una lingua coltivata con affetto e rispetto, però deve diventare, anche per un italiano, se si vuole, a fianco a questa naturalezza, deve diventare una lingua di fronte alla quale chi scrive si pone dei problemi, che si pone dei problemi su come scrivere oggi, eccetera, ma in fondo anche tutta la letteratura del dopoguerra mastica questi problemi, no? Nelle avanguardie, nei ritorni al realismo, eccetera. Sono dei problemi infiniti in cui Diogo, secondo me, è molto a casa. Ecco, io credo che le riflessioni che stanno uscendo questa sera siano non solo interessanti, ma sono laterali alla scrittura, e questo testimonia come presentare un libro a volte significhi non solo parlare nel merito di ciò che è stato scritto, quanto di potersi espandere, dilatarsi al di fuori della scrittura per attraversare poi attraverso quella scrittura tanti altri luoghi e momenti, così come sta accadendo questa sera, dove abbiamo una sorta di Lectio Magistralis che Enrico ci sta proponendo con grande passione, accanto al fatto che Diogo sta testimoniando in una forma assolutamente alta e importante quanto sia stato importante appunto lavorare su questo libro, lavoro che abbiamo fatto, come diceva prima, insieme, ma che ho fatto molto molto volentieri, avendo a mia volta imparato cose che prima non conoscevo, perché non si finisce mai di scoprire anfratti, no? Angoli nei quali sono nascoste cose che prima dell'esperienza che si sta facendo erano appunto nascoste. Tra le sezioni del libro ce n'è una alla quale tu, Diogo, tieni particolarmente, si coglie anche dal modo in cui l'hai trattata, e la sezione l'abbiamo chiamata Scrivere lo scrivere. Ecco, vuoi parlarci di questa sezione e leggerci qualcosa? Sì, allora, questa sezione è la sezione del testo in cui più di ogni altra io dedico una sorta di riflessione al lavoro stesso di scrittura, della scrittura. Quindi in parte il mio dialogo anche con alcuni autori, ci sono autori italiani, autori brasiliani, cioè un autore greco, il neo-greco, Cavafis, e in cui cerco di scrivere appunto sullo scrivere, no? Su che cos'è lo scrivere per uno scrittore. Allora, leggo la prima poesia, Constantinos, che si rifà più o meno a una delle poesie più famose di Cavafis, I Barbari, no? Però capovolgendola un po'. No? Si chiama quindi Constantinos. L'abstratto Cavafis mi ha colpito sin dalla prima poesia, è stato veramente dalla prima alla 150esima, perché ne ha scritte 150 a quanto pare, tutte mi hanno molto profondamente colpito. Ecco. Constantinos.
Si era svegliato prima dell'alba, dopo una notte sofferta di insonnia. Gli occhi sbarrati e striati di rosso fissarono il soffitto, mentre un'angoscia nera gli attanagliava il cuore. Si alzò e in piedi di fronte allo specchio si guardò in silenzio per qualche istante prima di vestirsi e chiudere la porta senza destare la moglie. Come era solito fare, si inoltrò nelle vie del centro dove il vento però non gli era mai apparso avverso così contro il petto e sulla fronte come una muraglia. Non abitava lontano dal Senato, eppure ne tradiva la fretta, l'attesa affalcata, mentre a testa bassa avanzava quel bavero del vestito rialzato intorno al collo. Per molti secoli ancora i posteri avrebbero ricordato quel giorno. Lui, così probo, così inattaccabile, più volte spesosi per la Repubblica e poi, in quella maniera, macchiarsi di sangue. Orribile. Nessuno l'avrebbe potuto immaginare. Il sangue dei suoi concittadini aveva tradito il suo popolo, lo aveva consegnato ai barbari. Grazie Diogo. Credo Molto che bella anche questa. esatto, sì. Grazie. Per chi ama Cavafis, e credo che chi ha conosciuto questo autore poi abbia con difficoltà si sia potuto separare dalla sua scrittura, penso che la tua lettura e anche in qualche modo la tua interpretazione abbia un valore importante, soprattutto perché sei entrato, hai attraversato la scrittura e l'hai in qualche modo portata a te, in modo da poterla attraverso questa elaborazione raccontare in una forma differente. Sempre in quest'area della scrittura c'è una poesia che mi ha colpito in particolare perché tratta un tema antico e mai risolto, che è quello della scrittura di genere. Cioè c'è chi dice che c'è una scrittura maschile, una scrittura femminile, una scrittura che in qualche modo attraversa i generi, e tu nella poesia sensibile dici una cosa secondo me estremamente interessante, perché in questo dibattito che non ha soluzione possibile, perché poi tutti chi più chi meno restano nelle proprie posizioni, tu affronti il tema da un punto di vista interessante. Ce la vuoi leggere? Certo. Sensibile. Ho acquisito con gli anni un gusto per la delicatezza. Bocca, occhi, mani delicate, un rigo femmineo dischiusosi in cima alle sopracciglia, sfumature sottili, ninnoli, gocce, un passo felpato ardentemente ho desiderato raffinatezza nello scrivere. Lapis intonso, impercettibile scia, carbonio sospeso a penna sulla carta, nulla che sappia troppo incidere, e con un soffio dire tutto. Ecco, credo che, come diceva prima Enrico, certa delicatezza possa appartenere soltanto a chi ha un uso di lingua pulito e non inquinato da condizioni terze, che sono magari quelle di avere vissuto troppo in un paese, trattando la lingua nella forma in cui quel paese appunto la tratta, magari peggio di come meriterebbe la lingua di essere trattata rispetto a ciò che invece è l'identità culturale di un paese straordinario come il nostro. Su questo magari Enrico ci vuoi raccontare qualcos'altro? Tu che con le esperienze che hai fatto hai attraversato davvero un sacco di situazioni, che magari puoi in questo illustrarci delle cose interessanti? Ma guarda, non voglio... cosa ti devo dire? Il mondo è un luogo meraviglioso, pieno di... A me sembra che appunto la cosa bellissima della poesia è che riesce a illuminare degli ambiti, sia nel nostro modo di sentire il mondo che proprio nel guardarlo, a cui spesso
da cui spesso si può essere distratti proprio perché c'è qualche cosa che corre più in superficie, che sono appunto, per questo dicevo che i deliri della destra a me sembrano purtroppo delle volte molto pericolosi perché si armano e fanno gran danni, però in generale non sono il modo in cui il mondo ci parla, il modo in cui io non so se qualcuno davvero vedendo un immigrante si rifugi nei luoghi comuni di Trump o della destra. A me sembrano semplicemente degli esseri umani e nascondersi dietro delle idee appunto assorbite con grande faciloneria è proprio il contrario del lavoro che fa la poesia, che invece di guardare, di pensare, di capire, di sentire sempre più a fondo il mondo, ecco, e quindi ecco, e non è che sia perché ho vissuto in diversi paesi o perché ho fatto lezioni in tanti posti in giro per il mondo che queste cose credo che le avrei sentite anche se fossi rimasto tutta la vita a Venezia, perché era, secondo me appunto poi Venezia è appunto un luogo dove arrivano da tutto il mondo, quindi se non sei pronto a guardare, a capire, a sentire gli altri, veramente ti senti alienato. Invece per fortuna i veneziani sono sia un po' idiosincratici, ma sono anche ospitali. Per esempio la Casa delle Parole che abbiamo costruito è una cosa bellissima, in cui leggiamo in tante lingue, in cui ci incrociamo attraverso letterature e culture così diverse. Quindi no, sono molto... sono convinto che facciamo un buon lavoro, ecco, Diogo, bravo. Augusto, posso dire due cose sulla Casa delle Parole? Ho certo. tempo ancora? Allora, le porti via a me va benissimo. Allora, anche la Casa delle Parole ha fatto parte della mia formazione linguistica. No? Una delle cose più difficili per uno straniero, dopo che ha già imparato la lingua del luogo, è quella di essere in grado di capire un testo letterario letto ad alta voce. Questo esercizio è particolarmente difficile, particolarmente difficile. Il livello, la concentrazione, diciamo, di complessità anche in un solo brano di prosa o di poesia possono essere tali da veramente bloccare la comprensione di chi non è abituato a quel tipo di lettura sin da piccolo. No? E quindi dopo 4 anni ascoltando 2 volte al mese, perché c'era la serata di preparazione e poi la serata al teatrino, i testi più complessi di tutta la storia letteraria dell'Occidente, anche dell'Oriente, in italiano e poi in lingua originale, con i 2 respiri, i 2 ritmi, no, per ogni testo, quello è stato per me una scuola fondamentale, è stato fondamentale per me, anche per ascoltando i compagni della Casa delle Parole ho scoperto modalità di letture e di pronunce, di prosodie, di cadenze diverse che poi ho cercato di assorbire. No, io sono come una spugna, mio padre mi ha detto questo, in senso negativo, però non vi racconto la storia, però a un certo punto sei una spugna. E ha ragione, è una delle poche cose su cui devo essere d'accordo con lui, che sono una spugna. Ecco, tu hai osservato il valore dell'incontrarsi tra culture differenti, tra lingue differenti, e io posso solo confermare questo perché da alcuni anni a mia volta partecipo alle attività di Casa delle Parole. Devo dire che è un luogo straordinario dove davvero è tutto molto naturale, cioè tutto ciò che si fa, al di là degli aspetti strettamente linguistici, musicali, dell'ascolto anche di lingue che non si conoscono e che magari non si comprendono, passa attraverso un principio di naturalità che credo abbia davvero un grande valore. Direi che ci siamo dati un'ora di tempo per stare insieme e ci avventureremmo a questo punto verso la fine e quindi Diogo, scegli tu in che modo concludere questa serata. Io avevo prima accennato all'explicit, ma sentiti libero di scegliere tu la poesia con la quale ci accomiatiamo dal pubblico sì, che è con noi questa sera e che ringraziamo molto per essere con noi, tenuto conto che ci è dispiaciuto la volta scorsa, come detto, non aver potuto essere presenti, ma questa sera pare insomma che tutto stia funzionando in modo adeguato e quindi ci auguriamo che la serata sia piacevole, sia stata e sia piacevole per coloro i quali sono stati presenti.
Allora, ringrazio molto Augusto e leggo in realtà Lo scavatore, comunque è una delle ultime poesie del libro, una poesia che ha un'impaginazione che fa pensare alla prosa, ma non è prosa, non ancora, perché poi questo stesso testo è diventato un racconto, quindi a quel punto è diventato prosa. E l'idea di questa poesia nasce dopo la lettura di quello che, se non erro, è l'ultimo racconto scritto in vita da Kafka, qualche giorno prima di morire, che in italiano si chiama La Tana. La Tana è uno dei racconti più impressionanti che abbia mai letto, è di una densità fuori dal comune e che solo un grande scrittore, probabilmente che è molto vicino alla morte, avrebbe potuto scrivere. Quindi questo è veramente un livello un pochino più basso, ma comunque l'ispirazione, diciamo, è venuta da quella lettura. Lo scavatore. Alcuni uomini sono capaci di scorgere di là dal varco dove termina il tunnel e ha inizio un paesaggio riconoscibile, la luce. E da quel punto fanno cominciare la vera vita. Io non sono tra questi uomini, benché abbia camminato a lungo nello stesso tunnel, il solo per tutti. Non sono mai stato in grado di vedere alcuna luce, un seppur minimo paesaggio all'esterno, una sagoma, un'ombra, nulla. E col passare degli anni ho imparato ad abituarmi alla solitudine e al buio. Non ricordo più sinceramente se mai ho avuto quella che chiamiamo vista, e mentre gli altri si precipitavano verso l'uscita, ho compreso ben presto che sarebbe stato differente per me. Avrei dovuto imparare da solo l'arte di scavare nella terra con le mani e con la bocca per estrarre dalla stessa terra il mio nutrimento, la mia casa, la mia ragione di vivere. In questo modo sono cresciuto, in questo modo ho preso peso, le mie braccia si sono fatte più forti, i denti puntuti e di tutto ciò che è passato davanti al mio cammino ho saputo far tesoro. All'inizio sentivo ancora il trepestio sordo degli altri uomini che correvano al di sopra di me, ma man mano che scendevo, che mi calavo nel grembo della terra, quel rumore si è affievolito fino a scomparire per sempre. Un giorno mi sono accorto che se anche lo avessi voluto, non sarei più tornato in superficie. Ero talmente in basso, avvolto nella terra, talmente dentro il suo senno caldo che sul mio corpo il suo peso grave mi avrebbe impedito un qualsiasi tentativo di spostamento verso l'alto e non cessava di spingermi, come una mano forte e ferma, sempre più giù, più in basso, più in fondo, e ho continuato a scavare, ben consapevoli però di non essere l'unico. Sentivano intorno dei piccoli spostamenti di terra, rumori, cedimenti, squittii, passi, respiri ansimanti, eppure gli incontri tra noi scavatori non si sono mai avverati. Chissà se anche gli altri mi sentivano come io sentivo loro, o si sono incontrati a mia insaputa. Siamo talmente assuefatti al lavoro oscuro e solitario che pur di evitare una minima sorpresa che possa sconvolgere le nostre radicate abitudini, abbassiamo la testa e per quanto forte sia il desiderio di incontrare un nostro pari, uno come noi, oltre che ciechi, facciamo finta di essere anche sordi. La solitudine, la prolungata assenza di luce, ci danno questo strano piglio caparbio e refrattario agli incontri. Diventiamo presto troppo sospettosi. Ma più si va giù e più alta è la temperatura. Nei primi tempi ho avuto qualche difficoltà ad abituarmi a così tanto calore. Traspiravo ininterrottamente. Il mio corpo si stava sciogliendo sottoterra e mi riusciva quasi impossibile scavare in quelle condizioni. Le unghie scivolavano sul pietrame come sul vetro. Stentavo a respirare, la gola rinsecchita. Mi sforzavo per spostare una zolla di terra e il suo peso immenso si faceva sentire, schiacciandomi dall'alto contro lo strato di terra che avevo sotto le mani e che mi impediva di proseguire. Ho compreso immediatamente, folgorato da un'illuminazione, che al di sotto di quella barriera rigida come una roccia era nascosta la sorgente di tutto il calore della terra e che da quella sorgente dipendeva la mia sopravvivenza. È stato allora che mi sono deciso a picchiare forte con tutte le mie forze e mi sono straziato viso e mani più e più volte fino a quando improvvisamente non si è dischiusa sotto di me una fessura molto stretta
da dove è passato come un fulmine, un fascio rovente di luce colpendomi dritto negli occhi. Sarà stato allora che ho perso per sempre la vista, ma, accecato da un'oscura determinazione, ho continuato a scavare, mani e muso in sangue, fino a quando ho fatto un buco nella barriera che mi separava dalla sorgente e il mio intero corpo è entrato in contatto diretto con la luce. Da un momento all'altro tutto è successo in un batter d'occhi. Sono diventato parte della terra, di questa stessa terra che per lunghi anni mi ha nutrito e protetto, che ho abitato e con cui ho convissuto, che ha dato forma al mio passaggio e così al mio corpo. E oggi, in un modo assai curioso per chi abbia sempre vissuto in superficie, sono privo di corpo, non ho più le membra, sono polvere, terra, ghiaia sparso nel suolo e nel sottosuolo, confuso con esso, presente e assente, sono e non sono, mentre la luce che mi aveva dissolto un giorno adesso mi riscalda, mi tiene in vita. Non avrei mai potuto immaginare un giorno che pure senza bocca la mia voce si sarebbe fatta ugualmente sentire, appena più lenta e più calda, con una linfa segreta che va su e giù serpeggiando nei meandri della terra e poco a poco giunge a quelli che stanno in superficie. Voce questa, mutila di corpo, priva di storie, che si innalza dal profondo del mondo per raccontare di chi, scavando il proprio tunnel, è ridiventato terra. Bene, grazie Diogo. Questa mi pare di poter osservare che è comunque una metafora che va dall'inizio alla fine, in qualche modo rappresenta, no, quello che è l'itinerario che a ciascuno è riservato, non escluse le cupezze che comunque inevitabilmente riguardano la storia di ciascuno. Quindi dentro a questa cupezza c'è certamente Kafka, ma io scorgo anche molta poesia. Mi viene in mente Sharon Olds che sto leggendo in questo periodo, e insomma ci sono molte letture, perché un'altra cosa che va osservata è che c'è una grande differenza fra chi scrive e si osserva che legge prima di scrivere e quelli che invece scrivono senza avere delle basi di lettura. Credo che Diogo dia dimostrazione in questo libro di avere molto letto e approfondito, non soltanto per ragioni linguistiche, ma anche proprio per un anelito di conoscenza di sé e del mondo che dovrebbe stare alla base di qualunque proposta di pubblicazione, almeno di scrittura poetica. Bene, credo che abbiamo rispettato il tempo che ci siamo dati, quindi non ci resta che ringraziare da una parte Diogo, l'autore, per essere stato con noi. Un grazie davvero di cuore a Enrico Palandri per le sue per i suoi preziosi suggerimenti, oltre che per quello che ha in qualche modo raccontato della sua lettura del libro di Diogo Figuera Colossi. Un grazie va ancora una volta all'Associazione Bellunesi nel Mondo, che insieme a noi ha promosso la possibilità di partecipare a questo evento anche da parte di persone che stanno dall'altra parte dell'oceano, in Brasile. Un grazie va a tutti coloro i quali hanno comunque collaborato, quindi grazie all'editore che attraverso questa serata ha anche dimostrato quanto la sala multimediale di DBS possa essere potente dal punto di vista della comunicazione. Grazie a Gualtiero che è stato prezioso per questi collegamenti e per queste cose che abbiamo potuto questa sera realizzare con successo. Spero di non dimenticare nessuno. Vi diamo appuntamento a prossime presentazioni, perché come dicevamo il libro di Diogo nei paesi del sentimento, che è disponibile non per caso sia in carta ma anche in ebook, per consentire a chi in Brasile desidera acquistarlo senza dover fare viaggi intercontinentali di pacchi, lo può tranquillamente acquisire come ebook e quindi scaricare. Ecco, il prossimo libro, che sarà il terzo della collana Sassi di Poesia, sarà un libro di un'autrice trevigiana, Francesca Scattolin, che ha scritto su 40 miti al femminile, Vagabonde allo specchio, un libro credo molto diverso da questo di Diogo, dove però l'esperienza in quel caso è riportata proprio anche alla conoscenza dei miti e a quanto questi miti diventino metafore di persone appartenenti
al femminile di questo tempo rapportate a un femminile che invece ha rappresentato elementi di mitologia. Avremo poi altre pubblicazioni che sono in questo momento in itinere e in cura, e quindi insomma contiamo di proseguire ad offrire delle esperienze di lettura significative, tenuto conto che, come dice giustamente il titolo di un libro di Donatella Bisutti, la poesia salva la vita. E quindi grazie di cuore a tutti e alle prossime occasioni. Un caro saluto soprattutto a chi ha voluto essere presente dall'altra parte dell'oceano, perché qui noi abbiamo iniziato alle 20:30, dall'altra parte erano le 15:30, quindi era pomeriggio, e chi si è dedicato a questa presenza naturalmente ha dovuto rinunciare magari ad altro. Giustamente mi viene ricordato che questa presentazione è stata oggetto di registrazione e sarà quindi disponibile nel canale YouTube delle edizioni DBS. Quindi grazie a tutti ancora e buon proseguimento di serata o di pomeriggio. Grazie Augusto, grazie Enrico. Arrivederci, grazie.